Benvenuti in questo nuovo video di GTA V Diminuisco già il ritmo perché quest'oggi torniamo con un parkour di quelli brutti Abbiamo un camioncino per tutto il tempo Impazziremo, sarà abbastanza complicato Fere sta sorridendo Siete pronti signori? Guarda io sinceramente ho un po' di paura Io mi sento in confidenza con questo camion Cioè penso di essere un buon camionista Nella mia tuta del mio personaggio c'è scritto esattamente quello che io sto pensando in questo momento Lo posso dire? Ok, non lo diremo C'è scritto che ha palle, quindi lo meno è quello che io penso Ok, va bene Allora signor Marci, io vado in scia Ah posso partire, non vedevo la visuale Mi posso superare dalla sinistra Ragazzi Fere non è neanche partita Non me ne sono accorta perché vedevo il retro Non mi sono resa conto che la gara è iniziata Va bene, va bene, ok La lascio passare signor Seth In una gara di parkour voglio tutto non è che fa scontri Esatto La battaglia è finire la gara, non è superarsi Vada pure, vada pure E ma non c'è, ho un problema Occhio perché deve andare fuori strada Ok Ho dovuto frenare, se no buttavo fuori Buddy Guarda, non dovevi farlo Aiuto Infatti ho frenato Ma dove è il parkour? Ragazzi, ma dove stiamo andando? Lo vedete il parkour? Stiamo andando a fare un picnic Esatto Che bello In montagna rilassarci È una gita panoramica per farti vedere il parkour E quanto dovrai Esatto Sì, infatti Però per adesso almeno abbiamo fatto un sacco di checkpoint Ragazzi, ma non mi puoi far partire di fronte Allora Ok Sono pronto Spero che non ci siano i checkpoint Perché ce ne dà solo 22 Ne abbiamo già fatti 9 Sono pronto? Infatti è un problema Ok, per ora si sale E c'è un checkpoint È normalissimo Ok Fin qui Primo livello super Ecco qua Tutto nei paracaduti Ma come faccio a fare le robe sui paracaduti? Cosa vuol dire? Ah, capisco, sì Aspetta, mi marchi Piano piano No, no, no Ragazzi però non potete Non potete intasare l'arrivo così Cioè spostatevi Eh, è colpo di Stefano L'ho fatto first drive Ma non lo rifarò mai più nella mia vita sta roba Dai, ce la puoi fare No, non lo rifarò mai Mi scusi Vada Vada Pere, abbiamo un problema Non c'è spazio per tutti Muori, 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 muori Pere, posso Non riesco a frenare Scusate Va bene, ci siamo Adesso dove dobbiamo andare? Eh, in queste cose viola Cioè, verdi Allora, calmi Vado qua Aspettate, uno alla volta Ragazzi, ce la sto facendo Ragazzi, penso di cadere Vado anch'io dall'altra Vai Ok, vai Perché c'era un 10 checkpoint Ora non c'era il checkpoint È quello che diceva Buddy Rip No, ragazzi, no No, ragazzi, no Ma non è possibile Ragazzi, c'è ma Steff Bene Stai bene Stai bene Stai bene Dai Ma se io la provo lì Esatto Secondo me funziona lì? Allora, per un attimo Aspetta, steff Dritto, dritto Vado, no, vado qua Tranquilla Sto iniziando ad arrabbiarmi Un attimo E siamo all'inizio Calmi tutti Vai, Stef Vai, vai, vai Aspetta, aspetta No, aspetta che Voglio provare Allora, aspetto che vai Così non rischiamo di colpirci Fatti un bel percorso Vai, Fede, inizia No, poi rischiamo di schiantarci, Stef Ma quando mai? Ma non bisogna andare a destra Sto già cadendo, Fede Ma prova ad andare dritto Secondo me è uguale, ragazzi Tra destra e sinistra vado dritto Io, guarda Ma dici che è fattibile? Sono caduto No, non è fattibile No, ragazzi Credo che lì potesse passare uno di noi Ma dato che ho centrato gli esplosivi E' esploso il ponte Esatto Però comunque se ebbe stata la strada solo per uno Quindi il primo Capito? Sì Ragazzi, sta roba è L'inferno è sceso in terra Fede, devi stare calma E io mi calmo Ma tu lo cammini Ci sono quasi Calma Vai, Stef Ragazzi, calmi, eh C'è un paracadute È davvero schifo nella tua vita Sei troppo lento Cavolo, a farlo dritto si finiva in due secondi Perché non si fa nulla, mannaggia te È finita Signori, è finita Ce l'ho fatta Facendo cadere gli altri perché ci metti ottore Cioè, non è colpa mia Buddy ce l'ha fatta Aspetta Buddy aveva più spazio Io no Ero attaccata a te Mannaggia Ha rischiato, eh Aspetta che Oh mamma Aspettiamo anche Fere, dai No ragazzi, no Non voglio più Marci, occhio Non voglio più Marci Marci Me lo merita Non lì, Marci Come me lo merita No, se non merita La concentrazione, Marci Che è successo? È caduto Il paracadute alla fine Ah, non sei caduto tu No Spero fossi caduto tu No, era Marci No, era per te Non per Marci Infatti Fere, le puoi hanno buttato di moncio Eh, vabbè, ragazzi Non ci sono Ok, Buddy, possiamo andare Io nei parkour non parlo Scusate Buddy, ma dobbiamo stare alla sinistra, no? Cioè, alla destra c'è un salto Ho perso la pazienza Cioè, dopo che ce l'avevo fatta Ero arrivato io, Fere No, anche io ero arrivata Però Steph non si è mosso E alla fine ci sono caduta Quindi non Fatti Io per ste cose Era caduta a priori Quindi tranquillo Letteralmente impazzisco Non riesco a fare nulla Devi per forza stare solo in uno, credo Adesso metto l'asciugamanino, raga Esatto Vi raggiungo Vai Vai, vai, ti aspettiamo, guarda Perché tanto qui è No, Steph, ma non puoi farlo Come hai fatto? Eh, devi incastrare le ruote E sperare di non cadere Vabbè Tutto nella norma, no? Sì, esatto Buddy, abbiamo un problema Non esiste il checkpoint No No, ragazzi Buddy, dobbiamo saltare Tu salta, io arrivo No Marci, scusa Davvero non c'è spazio qua Io Cioè, tu fai 80 manovre Solo per mettermi qua nel tubo Ma forse ho capito, Steph Sai come bisogna fare Io voglio provare a fare quello dritto, raga Non mi interessa Guarda Oh, oh Al primo colpo È facilissimo, hai visto? Ok Il problema è al prossimo No, fermo, fermo Penso io, guarda No, non ci arrivo Sì Penso io No, non ce la fai al centro, Marci Ok Sono incastrato Esatto, Buddy È per quello che Allora, sei fermo Eh Posso provare? Sì, sì No, no Fai con calma Allora Ok Perfetto Mi sono schiantato Hai capito? Ci serve velocità E non so come cavolo Dobbiamo prenderla Eh, devi far la rampa Come ho fatto io No, io torno indietro Ce l'ho fatta Buddy Non esiste un checkpoint No, no, no No, vabbè No, no, no Allora Andate Fammi vedere Basta Sono al limite Devo prendere Ah, con una ruota Da una parte E una dall'altra Sì, una ruota Da una parte Mi è venuto proprio Il nervoso di rage Ragazzi Non ce la posso fare E però poi Quando rampizzi Come fai? Non riesco, non riesco Proprio Quando rampizzi Rampizzi Eh, no Non era il momento Forse questo Dimi che non sei caduto Sono qui però Marci Sei andato Ok Così almeno Non devo più aspettare nessuno Non devo Non cadere Facile, facile Non è facile Ma come fai tu? Scusami No Marci Non devi far così Ma prima L'ho fatto tre volte di fila L'ho fatto Adesso Tienilo dritto Cioè Gira verso destra Quando ti salta la cosa Quando ti salta la ruota Muoio Non ce la farò mai Perché io sbatto sempre qua? Fere Non so dove Ragazzi Ragazzi Io ho Fere che mi blocca Perché deve provare a fare su una Ce l'ho fatta imbecille Patentato Fere anche io lo so fare così Ma ci metti due ore Per riprendere velocità Adesso ferma Aspetta Stai zitto Stai zitto Stai zitto Aspetta che l'ho fatto Aiuto Aiuto Steph Perché fai così schifo? Ma sempre tu che mi devi far cadere Stai zitto Non ero morta Io sono lì ad ammazzarti Giuro Ragazzi Non è che un aereo Non mi interessa Basta che non sia più sta roba Ma non un aereo come macchina No perché sono caduta? Perché non aveva senso Ero dritta Faccio un birillo Spacco tutto No Ragazzi Non cadermi io adesso Mi sono schiantato sul dirigibile Mi sono schiantato sul dirigibile Sono salvo È finita Fere addio Rimani lì per sempre Non ti voglio più sentire parlare Adesso arrivo E t'ammazzo Fere non arriverei mai No no sì che arriva Puoi provarci tutto il giorno Guarda Sì che ci provo A parte che l'hanno fatto tutti subito Sei solo tu il bidone Quindi Fere È terribile Io Non so veramente I parkour sono il peggio Comunque Tra le cose che facciamo Sono male Sono al male Sono veramente il peggio Io ammazzo qualcuno Marci spingimi ti prego Ti prego Eh devo andare in corso Se arrivo lì così come faccio? Dove sei scusami? Sto cadendo Ragazzi Quanto manca Alla fine Metà gara Sono 14 No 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 Comunque secondo me Ma io non riesco più neanche ad andare Guarda rimango in capo Quando riesce a gestire la rabbia Quando fai queste cose Diventi santo Voglio cercare la rabbia Per tutto No no diventi santo Diventi una divinità Cioè io voglio essere proprio messo nel calendario Il 23 Santo stefa Santo stefo anzi Perché stefano c'è già Quindi è santo stefo Siamo quasi a 23 e 17 Io vorrei dire che quindi devi per forza farlo Ecco la 23 e 17 Paddy Sono anch'io Paddy Non ci posso credere Sono anch'io Oddio la voglio finire per voi raga No la finiamo tutte e due Guarda E' impossibile comunque raga Sto pezzo Mamma mia Non so se si sente dalla voce Ma sono stremato Sembra tutto ok Sembra che siamo tutti felici Che ci stiamo divertendo Sono caduto Paddy No no vai al mare Ti prego finiscilo Tu hai il checkpoint Sì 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 Dai stef che è facilissima Porca miseria No ragazzi Guardi devi piazzare lì dentro E aspettare che ti butti giù Io non le posso andare via No stef devi aspettare che si apre Qualche cose buttarti dentro Così Devi scivolare di lato Ma non così vero? No però funziona e va bene così Mi fermo prima Aspetta Non era normale vero? No Ok E ora? E dritto Di quello dritto preciso Porca mia Avvisami c'è un boost magari Ok Rilassante Bello E adesso vai dritto Che occhio al boost Ma dritto Devi essere proprio dritto preciso Non lo ero Ma ce l'ho fatta lo stesso Allora Ora è di precisione immagino No dopo è uguale in realtà È sempre uguale con il fatto che ti devi Debuttarti Esatto Occhio al dirigibile Frena e gira subito a sinistra Perché quel dirigibile non si blocca Ce l'ho fatta Incredibile Veramente grande fare Mamma mia È impazzita Te lo giuro No sto per mettermi a piangere Te lo giuro Che devo farlo? Allora Che è sta roba? Si apra e tu entro No devi aspettare che si apra qualcosa E entri dentro e ti fai buttare giù Ah ok ok Allora aspetta Torna indietro Ho capito Mi metto dritta Tanto comunque ho preso Va bene sì Non lo so non ti vedo Se sei salvo sì Sì sono salvo Ok Ah non ho più la voce Allora Aspetta Sono tipo alla zona delle ammunition Sì L'rampo Sì Appena salti La levetta Oh mannaggia oh mannaggia No Allora sto busta è la morte Ce l'ho visto Però non lo so Qua è front flip bravo Non l'ho saputo gestire Ma siamo matti Ok e sono tutti così L'aero puoi andare dritto eh Ah dritto dritto Sì la coda non Non è fisica Ok No non cadere Dai ma perché mi fai questo Perché No dovevi andare Oh Ma giusto giusto Ok Spero lo devi finire Io non vedo la rampa Allì buddy Vedo che Allora Ti facciamo vincere guarda Non so dove sono Non importa vincere Basta che finiamo Ah diventa un elicottero Basta che finiamo E devono prendere il furgone E l'avanti Ok non mi sembra Nulla di difficile Come faccio a fare Stamarte col busto Ragazzi Ora esplodo Ti metti dritta Ho paura Vai Accelera dritta Vai Guarda dritto Allora aspetta Non mi posiziono meglio Però se mi mandi in avanti Così Ok Ti prego Step finisce Arriva Io non me la sento No Però ce la puoi fare Veramente le parti Facile C'è facile Non è tanto per dire Sì ma io sbaglio Il semplice Non il complesso Infatti l'altro È stato più easy Di questo Troppo era carino Allora Sto stop Lo scrivo del tutto Grazie Lo scrivo del tutto O lo prendi in pieno Non hai Una via di mezzo Ok ci sono Checkpoint Che mi sembra easy Arrivo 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 Carino Maddi Spaccare qualcosa Ragazzi Eccomi Andiamo Oddio Io sono esploso Io sono ancora intero Quindi il senso logico E non esplodere Ma penso che sia E probabilmente anche Non incastrarsi Raga Immagino che ci si possa Incastrare ovunque Mi sa proprio di sì C'è fatto a baddi? Tu due ce la stiamo facendo? No baddi Non è capito nulla C'è un muretto Quindi o finisci dentro O resetti No dobbiamo finire Adesso staff Siamo qua Finché non lo finiamo Uno di noi La deve finire Tra quanto Baddi Questa è la vera Aspetta baddi No Baddi Aspetta Stai firmo Ce la fai? Baddi Sì Abbiamo baggato Tutta Grazie Bravi Davvero? Buggi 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 Stai andando da solo Non me ne frega più nulla Basta 40 minuti Basta Basta Mi sono schiantato su baddi E quindi ero un po' più in alto E sono finito sopra il muretto Mamma mia Vabbè Sigi Ragazzi Ciao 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 Ciao